Vedi No no Vedi Vedi Che buono Vedi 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 No no vai tu Scendati la vedi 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 I I Vedi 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 Come la Vedi Forse dai però sento che lo dobbiamo fare bene qua ma io sono brutta in sto video è vero che ti fa brutta il video? mamma mia, però sono della verità la realtà poi tra i cristianera io ho perso la facilità con un crocicciccio che gli ho inviato ma lo sono vestito tutto in un corpo una bottiglia di champagne ma ho dentro tutti qua sto dimensitata allora ce l'hai lo scotch? no, non li legno mi sa si stacca perché tu dici aug? la boletti non è più vergine ma fa un culo anche la Denise con un crocicizzo con un ombrello mi piace ho delle sensazioni l'amore a te ho scappato con fede 8 volte mi ha preso caldo e se sei con la felpa cosa vuoi? tu hai in cima Ma sei inciso? Sì, non mi chiedi come di chi? Per la Marti? Chiamate questo numero! C'è raccorsi, vedi qua a fare U! Anche raccorsi, come deve essere la versione? Raccorsi ha perso la versione, ma con una bottiglia di più ampai! Dammi un po'! Dammi una patata! Dammi la schiacciatina! Dammi tre parole! Dole, dole, cuore, amore! D'accio che non fa parlare! E' l'amore che ti vuole! Bevo, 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 bevo! Oh, è bello questo cuore! Mi ubriaco e sono felice! Anche tempo! Anche se sono fuggito! Ce l'ho! Ma io non so! Non so! Non so! Ma la fine sta anche parlando adesso! Oh, è il tuo posto! Ciao! Ciao! Mi mancherà! Vi sceglia! Muoviti! Ma c'è la sua! aspetta! Madove, bevo! Non so! C'è la sua! È il tuo posto! Non so! Lo faccio con la mentita! Vi sceglia quando ti muovi! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.